la la lafis, sorridi alla vita! la la lafis, sarà tutto più bello! la la lafis, ridi e la vita splenderà! lafis! lo scheletro danzante! lafis, oggi è il giorno della scienza e per festeggiare ho portato uno scheletro! così imparerete le parti del corpo umano! wow! che bello! però trattatelo bene perché ce l'ho da quando sono piccolina! non è vero? quante cose abbiamo imparato insieme? bene, trattatelo con cura! vi controllo! non preoccuparti Mallory, il tuo mino è in buone mani! è super grande e ha un sacco di ossa! tutte quelle ossa si trovano anche dentro al nostro corpo! sta attenta, sammy! gli scheletri sono molto delicati! i ballerini! oh no! lo scheletro si è rotto! miss smile! tu sai riparare uno scheletro? e se lo riparassimo noi? ma nora, noi non conosciamo le parti del corpo umano! come facciamo a ripararlo? ma che bella idea! miss smile ed io oggi ve lo insegneremo e insieme aggiusteremo mino! sì! come prima cosa cerchiamo la testa! dove sarà? dove sarà? eccola qui! ed ora cosa serve? la colonna vertebrale! senza di essa non potremmo sostenere il nostro corpo! ma dopo la testa non ci va il collo? la colonna vertebrale parte dal sedere e va fino alla testa! è lunghissima! cominciamo a cercarla! guardate l'haffis! l'ho trovata! bene! molto bene l'haffis! poco a poco lo scheletro sta prendendo forma! ora dobbiamo cercare... il gomito! no nora! il gomito si trova nel braccio! allora sanni che cosa dobbiamo cercare esattamente? le spalle! quella sinistra e la destra si uniscono con le nostre costole ed il petto! e le gambe a cosa si uniscono? hai bacino! grazie ad esso possiamo ballare un sacco! caspita! ma mancano ancora tantissime ossa! non riusciremo a fare in tempo! ma tutte insieme le troveremo! bene l'haffis! continuiamo a cercare! lo scheletro è di nuovo intero! no! gli manca un braccio! guarda! è sopra la mensola! ciao Mallory! come sta il mio omi? lo scheletro! avete imparato molto? abbiamo imparato un sacco! per esempio che il gomito fa parte del braccio! tu riesci a leccartelo? ma certo! chiunque può farlo! non tutti riescono! è molto difficile! ciocchezze! guardate e imparate! oh no! povero omino! ti ho schiacciato! stai bene Mallory! oh mio povero omino! stai bene! Tsk! Tsk! buon! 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 La la lapiz! ride e la vita spenderà! lapiz!